L'autonomia, anche se nessuno se n'è accorto, è presente nel DEF e spero di portarla a casa entro Natale. All'auspicio del presidente Luca Zaia risponde dai banchi dell'opposizione il capogruppo 5 Stelle Jacopo Berti in un intervento che suscita l'indignata reazione dei leghisti. Finora abbiamo sentito solo promesse, attacca il grillino. Il ministro Erika Stefani dovrebbe finalmente mettersi a lavorare. Abbiamo fatto una campagna elettorale proprio per il referendum per l'autonomia, 2,5 milioni di veneti sono stati chiarissimi e la chiedono a gran voce, e per il principio della democrazia diretta vogliamo dare questa autonomia come è stata chiesta dai cittadini. Però appunto c'è un ministro competente, da parte nostra come 5 Stelle totale e assoluta disponibilità a portarla avanti, però adesso se la deve sbrigare giustamente il ministro che ha in mano il dossier e speriamo che lo faccia. Parole spudorate, ribatte il capogruppo leghista Nicola Finco. La situazione a Roma è ben nota a tutti. Il dossier è fermo a causa delle resistenze dei ministri 5 Stelle. Le bugie hanno le gambe corte, ma soprattutto noi abbiamo le carte che parlano. Il ministro Stefani ha concluso l'iter. Oggi gli unici ministeri che non hanno risposto in merito alle materie da delegare alla Regione Veneto sono proprio i ministeri governati dai 5 Stelle. Quindi oggi, se l'autonomia a livello romano è bloccata, non è sicuramente per colpa della Lega, ma di questi 5 Stelle che ovviamente hanno paura che la nostra regione inizi questo percorso di autonomia e quindi dimostri che dove c'è la Lega si governa bene.